Edoardo Mauri, allora perché nasce questa raccolta firme? Questa raccolta firme è nata perché per rispondere al silenzio assordante che in quel momento era quello degli amministratori locali, dei sindaci di questo territorio, non tutti, ma diciamo, i sindaci che hanno affinità politiche con questa maggioranza regionale. Silenzio assordante rispetto alla riforma sanitaria e alla riforma degli enti locali. Senta, abbiamo visto che all'inizio, almeno del sentore, lei sa che il mio reuma preferito, mi ha detto vai a vedere cosa sta succedendo a Cornolo, no? E il mio reuma preferito ha notato questo, che quando voi siete partiti nessuno vi dava retta, i soliti insurrezionalisti, i soliti indipendentisti, i soliti vecchia politica, poi stranamente le cose sono cambiate. Eh sì, sono cambiate perché questa petizione è, come posso dire, emblematica di quello che è un sentimento popolare. La raccolta firme è andata benissimo, in brevissimo tempo e con una raccolta di firme non consueta. Non abbiamo fatto banchetti al mercato, non avevamo i gazebo in piazza, è stata proprio una raccolta che è partita dal basso e si è organizzata dal basso attraverso un gruppo di persone che tra l'altro non si sono conosciute grazie a Possiamo dire che è petizione. un'iniziativa trasversale in un certo Sì, sì, senso. sicuramente trasversale. Ecco, chi Sicuramente vi punta trasversale. il dito dicendo che non volete andare con Trieste invece, il perché nasce questa cosa? Proprio per evitare di diventare, diciamo così, mi sia consentito un termine, il sacco di buona speranza. No? Allora, intanto sgobriamo il campo da quello che è stato un tentativo di certi ambiti di relegare questa petizione nell'ambito del folklore della contrapposizione Udine-Trieste, insomma, no? Non siamo nell'ambito di una barzelletta di Sdrindule, con tutto rispetto per il grande Sdrindule, però è proprio questo. Qui non abbiamo raccolto firme per una sorta di referendum consultivo tra Udine e Trieste, ma viceversa per garantire, per ribadire quella che è la specialità del nostro territorio, del Goriziano, del Friuli orientale, e ribadirne la necessità di un'autonomia. Il tentativo anche di questi sindaci che si sono finalmente svegliati appare, e spero di sbagliarmi, strumentale, no? Per quale motivo? Non si può essere a favore di questa riforma sanitaria e poi dire non vogliamo svendere Il l'autonomia territorio. del territorio. Perché? Perché è vero che nell'iter la riforma sanitaria e la riforma degli enti locali sono separati, cioè sono due iter separati, ma in verità nei fatti c'è una relazione molto forte, perché se si decide di decentrare, cioè si decide che l'azienda sanitaria verrà commissariata e la nostra azienda sanitaria verrà commissariata e finirà in un'area vasta con Trieste, di fatto questa impostazione è una svendita di quella che è l'autonomia dell'Isontino, anche a livello Certo. e per questo va in relazione con la riforma degli enti Chiaro. locali. Non si può essere a favore di una riforma, cioè non si può essere a favore di un territorio per quanto riguarda. Eh, Diciamocela tutta, non si può stare seduti in tre sedie contemporaneamente. sì, Dai. più o meno questa qui è Per essere l'impressione, proprio... l'impressione di molti è proprio questa, no? Anche per usare una metafora calcistica rispetto all'incontro dell'altra sera con l'assessore Roberti, i sindaci, il triumvirato Felcaro Cisinte e Ziberna chiede il ritorno alla provincia di Gorizia, Roberti non risponde e dice che sta raccogliendo opinioni e, e e altro null'altro, ancora. non risponde. L'impressione è che si consumi tutto all'interno di questa maggioranza, Chiaro. no? Per usare una metafora artistica, dicevo, è come quando Pozzo, e lei direttore lo sa bene, con una mano aizzava il pubblico dicendo tutti su e con l'altra diceva stedrio, stedrio. No? Siamo, secondo me, in quell'ambito lì. Con Elena Gasparini invece andiamo a capire nei dettagli cosa consiste questa petizione con la raccolta firme e nel caso in cui, diciamo così, il Consiglio regionale prendesse atto del tutto, come materialmente verrebbe poi messa in campo. Allora, noi abbiamo depositato questa petizione appunto martedì scorso in Consiglio regionale al Presidente del Consiglio. Ora è stato incardinato all'interno del procedimento legislativo, per cui sarà analizzata in Commissione
È molto importante che venga analizzata in quinta commissione, che è la commissione competente sugli enti locali, perché è vero che in questo momento la riforma sanitaria è già partita, è già oggetto di discussione in questo momento in commissione e finirà prestissimo in aula. Di conseguenza è opportuno che invece proceda la petizione e venga analizzata in quinta commissione, dove andremo ad illustrarla, dove sarà esaminata appunto dai membri componenti la quinta commissione e poi decideranno, la commissione competente deciderà se portarla in discussione in aula consigliare. Ecco, l'importante è mantenere viva la fiammella, no? Perché per il momento, diciamo così, il primo step è andato a buon fine, però lei mi insegna che se la fiammella non la alimenti vai a rischio che poi la cosa finisca in un cassetto e fra qualche giorno nessuno si ricorda, no? Proprio così, per questo motivo abbiamo deciso di spingere perché arrivi in quinta commissione, perché come diceva Edoardo Mauri l'altra sera l'assessore Roberti non si è espresso sostanzialmente su quello che avverrà a livello di riforma degli enti locali e questo tutto sommato la dice lunga, ma la dice lunga perché? Perché la stessa maggioranza è divisa. Ricordiamoci che qualche giorno fa Ferruccio Saro, che sappiamo essere il presidente di Progetto FVG, ha espresso che lui porterà avanti l'istanza dell'annessione del Goriziano al Triestino. Quindi ho chiesto anche l'altra sera all'assessore Roberti di capire qual è l'opinione della maggioranza, perché questo secondo me è il fulcro, perché se loro non hanno un'idea uniforme, neanche noi non riusciamo a capire e quindi ad agire. Per questo motivo vogliamo mantenere la fiammella ben accesa nei prossimi mesi, nell'anno del 2019 che sarà l'anno decisivo, perché al di là delle manifestazioni così estemporanee come l'incontro dell'altra sera, che per l'amor di Dio è fondamentale e ci ha fatto piacere che sia stato organizzato, però noi non vogliamo qui la sfilata di rappresentanti del territorio che ci vengano semplicemente a fare magari i proclami elettorali, ma vogliamo cose concrete, vogliamo che il nostro territorio venga difeso, la sua identità venga preservata, perché ne va poi proprio della regione autonoma Friuli Venezia Giulia, che è stata costruita in un certo modo, pensata in un certo modo, per bilanciare il potere, poi lo dico, tra Trieste e Udine, non dimentichiamocelo. E di conseguenza noi continueremo questa battaglia in modo propositivo, perché alla fine la nostra iniziativa è propositiva, e lo facciamo anche attraverso i consiglieri che hanno voluto sostenerci nella presentazione della petizione in Consiglio regionale, perché opereremo anche tramite loro portando gli emendamenti opportuni in aula.